Il Medana vuole coccole Saluto Dave No siete un cazzo Buongiorno Questa qua è la stanzetta romantica di Dave e Marga Qua c'è un Federico Medana Vero? Ciao, tutto bene Bagnetto E Marga Ma che gioia Raghi, raghi Adoro Daniel Scadroio Com'è andata la serata? Sporta Allì fuori dal mondo Salve Io non so che ora sono andata a dormire Non so se ho dormito, non so un cazzo Allora Io ho costruito le anime di Marga e di Daniel Ebbene Siamo già per tornare a casa, è l'ultimo giorno Abbiamo mezzanotte Tutta la giornata Quindi oggi andiamo un po' a fare dello spate in giro Un cazzo fritto Can we have it without bread? Come faremo il cazzo Salve in carrozza Stiamo mangiando il formaggio fritto Questo non è che solo cazzo Che è il formaggio fritto? È fritto Sono arrivati i cd Lo stai mangiando Marco? Cicciutto di Praga Con la mostarda di Praga E la birra di Praga E la cotterna di Praga E la cotterna dei maiali di Praga VVD normali VVD normali VVD normali Siamo tutti stanchissimi E non siamo in grado di visitare la città E quindi siamo qua seduti Peccato che ci stiamo annoiando tutti Massimo Abbiamo appena mangiato da Chi? E' a sottotituziastica? E' a sottotituziastica E' a sottotituziastica Chi è così? Se ti piace entusiasmo Allora no cagami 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 Mattia è diventato più negro Perché è tornato nel suo abitare naturale A mangiare alette di pollo fritte Da che gli essi Adesso vi facciamo vedere La nostra ultima spesa a Praga Questa che non mette a poco una micchia Delle snack Soltino Cazzo Troppo normali Cosa sono? No quelle che puzzano di merda Cosa sono? Per far merda Che è più o meno dove Questa è più o meno la città dove abbiamo suonato In circa Carli cazzo Oh cazzo si chiamano veramente Karadek Questi si chiamano I grissini comunque si chiamano Questo è il pezzo forte Ticinchi Ticinchi Questo è il pezzo forte Non lo so Quando gliel'abbiamo chiesto La dica ha fatto Il pezzo del pompino Quando gliel'ho chiesto Così poi fa Quindi l'ho preso Mi fa vedere Questo è? Questo cazzo è ti speso raga? Ma Ti va a fers Zlate Poi per dire 180 corone Quante sono? 5 euro 8 euro 8 euro E' il patere E' il patere Grande zia E' il patere E' il patere Poi questa l'ho presa per burro Che schifo quant'è la forzata Questa è per burro Non lanciarla magari L'hai volutissimo Che cosa sarà mai quello? E' uno stronzo Ma che cazzo è? Scusa ma 6 Non è tipo un pezzo di spazzatura random Coperta di cioccolato Sì Mi ha detto di mangiarlo così Quindi Che schifo Guardi adesso Cos'è? Mi spizzo di merda Vado a sentire C'è dentro l'alcol E' tipo la fiesta Che si dico A me fa cagare la fiesta E' durissimo Io non l'assaggio Vedi vedi Ci possiamo sbronzare con sta roba Mi sono ferito Mi sono fatto una cicatrice Proprio qua dietro Quella che è enorme Guardate la mia Che in effetti me la sono fatta Stanno tirando fuori il curo Dali radcotiche Ritorno a casa Dali radcotiche Collazione Dali radcotiche C***o che vi vogliono Dali radcotiche Massimo al limone Dali radcotiche piccioni Piccioni Facciamo percorso Quale come Ascolti I tirano qua E' un coglione! Io non voglio mai più guardarvi! E non fai neanche qualche acrobazia! Chi sei? E' uno scoutic odore di pavio! Di chi sei? Dall'Iron Coutic Votor Dall'Iron Coutic, un grande acrobacantista da risparmi Dall'Iron Coutic patatine di mello Così qua, Dall'Iron Coutic patatine di mello Dall'Iron Coutic patatine di mello Dall'Iron Coutic patatine di mello Così non possiamo ammettere Dove rifarlo Dall'Iron Coutic massimo al limone Mi testo pensando alle morti, alla guerra, alla distruzione Quanto sconvolto quest'uomo La piazza di Lugano Oh, siamo tornati a Milano Mi è cresciuta la barba di 3cm Da quando ti partito E' il suo giorno in giro A Praga A me il tene Senza ruote poi Salve! Dall'altro, avevo trovato... Lui è un pezzo di merda Ed è andato nell'aereo Esatto Per questo lui è freschissimo E' freschissimo, guarda noi quanto siamo distrutti Tu pensa che quando siamo arrivati... Grande! Quante ce ne devi dire? Basta solo queste Pensa che quando siamo arrivati Poi dovevate ancora pensare di partire Figli della merda Il problema è che siamo partiti con un'ora e cinquanta di ritardo Ecco, vi sta almeno bene qui Per lo meno questo, dai Noi abbiamo fatto solo diciassette ore C'è... Ragazzi, ma dai Questo uomo è proprio un guarda È proprio un guarda Ma andiamo a prendere la cazzo di metro Per favore Io voglio andarmi a segare L'esigenza adesso è Cagare Mangiare E lavarsi le palle Esatto Ma ricordiamoci Dobbiamo ricordarci che siamo in Italia Le fighe non si possono più dire che sono fighe E' importante questa cosa Perché siamo in Italia Mentre tutti i giri di merda Mi sono unissimo di capelli Sono sempre teneicolo E cazzo, sono unti di merda E vedi un po', secondo me non mi lavo E basta così